Allora oggi stavo andando a Pollonica ho deciso di cambiare strada ho fatto una deviazione e mi sono fermato a vedere questo posto nuovo qui non ci sono assolutamente mai stato e da questa strada ce l'ho passato una volta insieme a Pierino mentre si andava a Cercafunghi da una parte all'altra è tutto in salita è una peccata enorme tra l'altro non c'ho nemmeno incesto ho detto andiamo a vedere se c'è qualcosa per rendersi conto per tornarci il bosco è bellino umidino galletti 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 però guarda ho mangiato dalle lumache ma guarda bello ignorante ora rifuovo un altro pochino su e poi perché siamo andati via con due macchine e mi aspettano sono già arrivata in mare e gli altri poi senza cestosi non è vita guarda ma guarda sono anche le spie Grazie. Grazie. La mia è proprio un'apitudine, quando vado al mare c'è qui due posti per strada, anche tre. Dove bisogna che mi ci fermi? Ma bisogna. Ma che dici? Che fa bene a fermarmi. Mi fa l'idea che arrivo per cena e il mare stasera. E comunque sì, mi fa l'idea che fa proprio bene a fermarmi per strada quando vado al mare, prima di fare la pescatina. guarda che bellezza è questo. e poi si fa bene a fermarmi. E' un'altra parte. E' un'altra parte. E' un'altra parte. E' un'altra parte. Guarda. Guarda. Guarda questo è un aeronato proprio attaccato. Guarda. Attaccato al castaño. aspetta a volare eh è duro di naso, lo struncavo da qualche duro oggi sono bellissimi eh sani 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 un bel piolino a presto a presto a presto guarda quello del notto a la bella aspetta primo big a la bella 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 a la bella